Orindo Guerrini Quando cadranno le foglie E tu verrai a cercare la mia croce in Camposanto In un cantuccio la ritroverai E molti fiori le saranno nati accanto Cogli allora per i tuoi biondi capelli I fiori nati dal mio corpo Sono quelli i canti che pensai Ma che non scrissi le parole d'amore Che non ti dissi